Sono stato in Cina qualche anno fa, in epoca pre-pandemica, a Pechino, e contrariamente ad ogni aspettativa, mi sono sentito benissimo. A casa mi sono sentito in un posto accogliente, in mezzo a persone amorevoli. È vero che ho avuto la fortuna di fare un gruppo di biotrans energetica con persone del transpersonale super amorevoli, super aperte, disponibili, umili. Quindi l'immagine che ho avuto, quel poco che ho visto di Pechino, della Grande Muraglia, della Cina, è stato qualcosa che mi ha aperto il cuore. Probabilmente. Certo, c'è un'infinità di altri mondi, molti più oscuri, però ho scritto una poesia su Pechino e è questa che voglio condividere con voi ora. A Beijing non si vedono le stelle, ti basti la processione dei benestanti a brillare di luce opaca, il brusio insistente della maîtresse che ti adesca di un sorriso assuefatto in vendita di Lady Bar, buone per ogni desiderio. L'inconveniente dei mendicanti, riverenti la stessa miseria a tutte le latitudini. Se alzi gli occhi, vedi lo schizzo arrogante dei Billings, inoltrati a un dio comunista, protettore dei mercati. Prestigious Wealth Investments, AU, Bank of China, fa la voce grossa, che il futuro le appartenga? Questo ti pare, assistendo al formicolio incessante dei quadri, iperconnessi alla volta del domani, protesi altrove, nello spazio tra un clic e quell'altro, quando l'auspicio all'essere veri potrebbe funzionare e vi sorprenda l'ardore